Da Disney Video un mondo magico che sarà tuo da custodire per sempre Entrate nel meraviglioso regno della fantasia attraverso un classico di Walt Disney che non conosce età La bella addormentata nel bosco, l'affascinante storia dell'incantesimo di una strega Indietro, facci! Oh no! E i tentativi per salvare una principessa dal suo destino maligno Ma che ci deve essere un sistema? Una favola indimenticabile per tutta la famiglia, una storia d'amore Piena di avventure e di magia Un classico da vedere e rivedere La bella addormentata nel bosco Ora in videocassetta Io sono il magistrato Enrico Paci Fissato con lo yoga, il guru, la meditazione Contattino! Che c'è, babà? Dove vai? Vado a pranzo da Carlo che oggi fai il panda alla griglia Per fregare il giudice questa è perfetta Guarda che borace! E no, ingegnere! La signorina è la mia fidanzata Signori cosa dovevo pensare vedendo il giudice nel bagno turco con mia moglie E che tenendola per le gambe di radicate sembrava possederla Ma c'è una carriola! Amore, mi dici che cosa andiamo a fare in India? Ma c'è anche la sua signora E dov'è? Dov'è la mia signora? E dov'è? E dov'è? Mamma, in piscina Oh, è va bene Amore, ma dove si entrava in trambuling? Abbrilli, ma con il giudice ha avuto l'onore di pestare la cacca di una mucca sacra Ma che schifo, ma che è sta merda? Appena la forza, prendila con forza! Presa! Ho visto sua moglie che si baciava languidamente col suo avvocato Ah, la bionda! E' certo la bionda, e quant'è moglie ha? Ma sei proprio uguale a me? Ma che te si è fatto la plastica? Io mi sono fatto proprio che di tutto Ma la plastica non l'ho provata mai! Com'è? Bona! Sì, che c'è! Fermate! E' proibita la caccia alla tigre, mi dia il fucile! A lei sa imitare gli animali? Ma certamente, è un uomo che coltivo sin da piccolo, eh? Vuole sentire il verso della pernice grigia? Senta, giudice, mi dica una cosa Saprebbe dimmi qual è il film da vedere quest'anno? Se riusciamo a entrare... Beh, Natale in India! Al cinema! Ti lascio, in che senso ti lascio? Non si può andare avanti così Con tutte queste bugie e questi tradimenti Ma i 25 anni non ti ho mai tradito? Ma io sì Sì, Gio, ti ha lasciato Ma so sei mesi che ti ha lasciato Reagisci! Lei se n'è andata E tu, il mio migliore amico Domani sarebbe a Miami E mi ha messo anche lui Ma si è messa con un altro? Questa via È una gran botta di ulo Ma te ne immagini noi tre A Miami La nuova frontiera del senso estremo Allora, che ora ci si vede stasera? A luna! Vi vedete a luna di notte! C'è Gio, ma chi ci fai qui? È la mia sorpresona di Natale! E' la mia sorpresona di Natale! Oggi c'è! No, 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 no No, no, no No, no, no I said no You're not the one for me See? Sì? Lei si intende di seghe? Ma cosa dice, uè, il burcaccio? Ma la sarà usare! No, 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 no! A un passo dalla Ville Lumière c'è il magico mondo di Disneyland Parigi! Un carnevale di colori e musica dove le pavole e i film prendono vita ogni giorno dell'anno E incredibili attrazioni tolgono il fiato Il sogno continua negli spettacolari alberghi dove potrete rimanere nel cuore della magia C'è così tanto da fare, così tanto da vedere Disneyland Parigi, il regno dove i desideri diventano realtà È un vero Walt Disney solo se ha la garanzia di autenticità e qualità dell'ologramma argentato Ed il marchio Univideo presenti sulla confezione Non accettate i falsi, esigete sempre e solo videocassette originali Walt Disney Home Video Un piacetino Shhh!